Ciao a tutti gli amici di YouTube, benvenuti in questo video, sono Deinoob e oggi siamo qua su Raft. Questa è un'anteprima per dirvi che è fatto un video a caso, quindi se vedete un po' di tagli fatti un po' male, fatti un po' a caso, comunque mi sto impegnando molto, però questo è un video strano, quindi vi invito a lasciare un bel like perché parlo dell'aggiornamento e di tutto quello che posso parlare, perciò vi invito a lasciare un bel like e quindi godetevi il video. E ciao a tutti i bambini nabbetti YouTube, benvenuti a questo nuovo episodio un po' strano, un po' direi, come dire, potrei dire what, perché hanno aggiornato Raft. Cioè, io dopo questo io me ne vado, perché se vado qua, a parte che ok, questa cosa non l'avevo vista. Poi se io aumento la water quality, voi in alto potete vedere gli fps che faccio e non sono normali, perché va bene, lo tengo così, ma forse solo per questo episodio. A parte gli scherzi, allora iniziamo un episodio serio. Allora continuiamo l'episodio serio. Per prima cosa volevo vedere cosa hanno aggiunto a delle lanterne. Quindi hanno aggiunto un tavolo idioti. Vabbè, io ne posso fare un sacco, chi se ne frega. Quindi crafteremo un po' di queste cose, craftiamo anche un po' di chiodi, giusto perché non dico ne ho voglia, ma voglio provare a craftare un tavolo. Ok, abbiamo bisogno del legno. Ok, comunque hanno migliorato tantissimo la qualità. Io me l'aspettavo che facevano una cosa del genere, ma mi aspetta ancora che aggiungano delle isole, perché veramente è impossibile, se no. Poi le foglie belle, perché hanno, visto che pure le palme le danno, l'hanno fatto un po' simile alle palme, secondo me così è stato fatto. Come vedete ora hanno aggiunto l'ombra. Dai, non laggo così tanto, dai, gli fps sì sono diminuiti, però non tanto, non di tantissimo. Adesso facciamoci una sedia. Ok, allora la lanterna, per prima cosa vediamo dove metterla. Mi sa che si attaccherà qua. Ah no, ok, certo, io la vado a mettere qua sotto, così si brucia tutto. Sono intelligente. Un'altra cosa che voglio vedere, ma per caso quando noi tagliamo ce lo ridà? Cioè noi lo possiamo spostare la roba? Se tipo mi sa di no, quindi non lo farò, però va bene lo stesso. Ma devo dirlo, ce l'hanno migliorato tantissimo il gioco, in sé è fatto davvero bene. Esatto, è fatto molto meglio. Poi hanno messo anche il suono della chest. Dai, niente male, possiamo dare un 10. Sì. Un'altra cosa che volevo sapere, perché ancora non si può dividere chi ne so la qualunque roba che voi volete fare, non si può ancora dividere, ma va bene lo stesso. Io direi di vedere, ma il metallo come l'hanno fatto? Io ancora il metallo non l'ho visto, per essere che l'hanno modificato, oppure non lo so, perché io sono un altro, io non lo so. Ok, a parte gli scherzi ragazzi, lo squalo l'hanno un po' migliorato, come vedete ora c'è il rumore dell'acqua, cioè capita che viene la notte ed è un vero macello adesso, perché mi sa che sarà un vero macello. Già. Ma comunque, allora diciamo, ok, ci può stare, però cosa ci può mettere questo tavolo? Beh, niente, con la ci si può sedere. No. Allora scusa, che mi avete fatto mettere, scusate,
Ma se io non ci posso né sedere né appoggiare, cosa mi posso... No vabbè, no vabbè, no vabbè, no vabbè, io me ne vado, no no no, ciao, ciao, ciao. Sto facendo qua e non faccio. Ah, ora 4? Adesso 4 ah, ma gliene bastavano 3. Certo, perché sennò si faceva la farm di carne, giustamente. Però una cosa che hanno ampliato e che mi piace tantissimo è il fatto che non mi a me, buongiorno, ciao. Qua, perché la mia è sempre veloce. Ok, una cosa che mi è piaciuta tantissimo è questo, il fatto che si possono levare, se non mi piace in un posto la roba, e metterne in un altro. Quindi questa sarà una cosa ampliata. Ho visto male o ci hanno dato... Seriamente? Seriamente? Aspetta, fammi svoltare un po'. No, vabbè, io me ne vado, ciao. Raga, io non sapevo di questa versione. Io ho saputo che hanno messo le lanterne, hanno modificato un po', ma non pensavo così tanto. Wow, complimenti ai creatori del gioco, perché ora sì che fa molta figura. Però c'è un problema. C'è un bel grosso problema. Sta lanterna la devo levare da qua. La lanterna di solito la devo levare dove c'è il buio. Vi faccio vedere perché. A parte che... Ok, allora, era meglio prima, ma decisamente meglio prima. Ora cioè, ho solo... sono invisibile, certo, guardate la vabbè, io dopo questo io me ne vado, via. Sì, però dovete mettere le braccia. Io va bene lo stesso. Vedete, ora c'è la notte, quindi chissà se la notte aggiungeranno qualcosa del tipo cioè del tipo ok, un qualcosa del tipo mi sa che hanno aggiunto anche che si possono riparare questi, che a quanto vedo. Ah, e poi hanno levato il fatto che anche se sono riparati non si possono riparare. Ok, vediamo cosa è da riparare e cosa non è. Innanzitutto questo gioco diventerà una serie per me, anche per voi, perché vi ringrazio di cuore per il supporto che mi date. Soprattutto una cosa, perfetto, devo liberarmi l'inventario. Cos'è quella cosa? Cos'è? Buongiorno. Senta, io devo scappare da... Perché mi dovete fare? Devo fare il... me ne vado, ciao. Ma perché hanno messo la rapa? Inutile. La rapa inutile. Molti diranno, no, non è inutile, è molto inutile. Avete ragione, la rapa è utile. Sono io inutile. Vita. Comunque, a parte gli scherzi, ragazzi, ok, ci danno 2 rape. Vediamo se le rape si possono mettere a cuocere oppure sarà solo per ora nient'altro che un'invenzione per poi fare le mega farm. Buongiorno, non mi cadete, no, non mi cadere, ok, non mi cadere. Mi devo liberare l'inventario. Ragazzi, dopo che farò ciò, lasciate un bel like, lo ricordo sempre, però
Poi per seconda cosa mettiamo questi qua, le corde le lascio qua, devo crearmi un altro, c'ho l'inventario proprio pieno, dove sono tutti i bauli? C'erano due piccoli bauli, io me ne vado, ciao. Ma comunque ragazzi, sapete una cosa? Io non finisco l'episodio qua, ma ci daremo una mossa a creare una delle mega farm. Soprattutto sarà fastidioso se lo squalo ci attaccherà di notte, perché noi non vedremo niente. Perciò mi metterò a creare anche un po' di lanterne, un po' di cose, quindi aspettate un attimo, arrivo subito. Che vi ho detto? Appena parlato, forse molto probabilmente di notte ci attaccherà di più volte, perciò dobbiamo stare molto allerta, veramente molto raga, quindi speriamo di stare molto allerta. Per seconda cosa vorrei la rapa si mette, ok, però io mi magno questo, ne magno due, così sono pronto. Diciamo con tutte queste cose accese un po' gli FPS mi diminuiscono il fatto che appunto ci sono troppe cose accese, tipo di luce, ovviamente sto piano piano espandendo. Sì, era una cosa di lag assurdo e quindi devo stare molto attento. Vorrei vedere cosa succede se usciamo la rapa. Io veramente ciao. Poi a quanto ho visto, se comunque non per poco ma sempre più famoso è diventato questo, va bene. Allora per seconda cosa voglio creare altre lanterne, tra cui farò altre cose. Allora, per prima cosa voglio creare le lanterne. Speriamone un po', ecco qua, almeno due ne creo, una almeno la metto qua tra queste tre, perché più alla sporgenza ho paura, molta paura, e ne mettiamo un'altra qua. Ma sapete una cosa, per questo episodio è tutto, lasciate un bel like per l'aggiornamento, lasciate un bel like perché ve l'ho fatto vedere, se volete vedere un altro video di Rust, lasciate là. E hanno aggiunto anche la luna lol, va bene, comunque noi ci vediamo al prossimo video, ciao ragazzi.